l'oriente ecco l'autunno non riesco a sentire questo primo brivido invernale senza pensare all'amico che vive laggiù alla frontiera dell'asia l'ultima volta che sono andato da lui ho capito che non l'avrei più riveduto è successo tre anni fa verso la fine di settembre lo trovai sdraiato sul canapè sotto la piena azione dell'oppio mi porse la mano senza muovere il corpo e mi disse resta lì parlami ogni tanto ti risponderò senza muovermi perché sai bene che dopo aver preso una dose bisogna rimanere supini mi sedetti e gli raccontai tante cose di parigi e delle storie di boulevard mi disse non mi interessano più adesso il mio pensiero è rivolto ai paesi luminosi e solo a quelli come doveva soffrire quel povero gotier sempre ossessionato del pensiero dell'oriente tu non puoi sapere come sono e come ti affascinano quei paesi come ti conquistano come ti penetrano fino nel cuore senza abbandonarti mai più ti entrano negli occhi dalla pelle con tutte le invincibili seduzioni e ti serrano con fili invisibili che in continuazione ti stringono quali che sia la parte dell'universo in cui la sorte ti ha portato prendo la droga per pensare a questo nell'incanto torpido dell'oppio tacque e chiuse gli occhi io domandai cosa trovi di buono in questo veleno che prendi quale sensazione benefica ti procura da spingere te come gli altri a prenderlo per tutta la vita non è un benessere fisico è di più e meglio io sono assai spesso triste odio la vita che ogni giorno mi ferisce con le sue asperità l'oppio consola ogni male ti fa accettare tutto conosci quello stato d'animo che definirai di arrabbiatura continua io di solito vivo in questo stato posso guadagnarmi soltanto l'oppio e l'oriente dopo aver fumato l'oppio mi sdraio e aspetto aspetto un'ora due qualche volta poi provo dapprima un lieve fremito nelle estremità non un crampo ma un vibrante formicolio quindi a poco a poco ho la strana e deliziosa sensazione della perdita delle mie membra mi sembra che qualcuno me le sottragga e questa sensazione si fa sempre più precisa invade tutto il mio corpo non ho più corpo me ne rimane soltanto un gradevole ricordo ragiono deduco comprendo ogni cosa trovo idee che non avevo mai avuto scendo a profondità inusitate salgo ad altezze straordinarie galleggio nell'oceano del pensiero e gusto una felicità impareggiabile l'ideale godimento della pura essere in ebbrezza che può derivare soltanto dall'intelligenza tacque di nuovo e chiuse gli occhi io dissi il tuo desiderio dell'oriente nasce unicamente da questo permanente stato di ebbrezza tu vivi in un'allucinazione come puoi desiderare di vivere in quei luoghi barbari dove lo spirito è morto dove lo sterile pensiero non si libra sopra gli angusti limiti dell'esistenza non fa nessuno sforzo per uscirne per diventare più grande e conquistare altre mete rispose che importanza ha il pensiero pratico amo soltanto il sogno solo nel sogno c'è il bene c'è l'inafferrabile la realtà implacabile mi condurrebbe al suicidio se il sogno non mi permettesse di attendere hai definito l'oriente come una terra barbara stai zitto sciagurato è la terra dei saggi quella dove si permette che la vita scorra da sé smussando ogni asperità i barbari siamo noi noi occidentali che ci diciamo civili siamo noi i barbari odiosi che vivono da bruti guarda le nostre città di cemento i nostri mobili di legno duri e spigolosi saliamo col fiato grosso scale strette e ripide per entrare in stanzucce dove si infila il vento fischiando per andar via subito attraverso la cappa di un camino una pompa che forma mortali correnti d'aria talmente forti da far girare le ruote di un mulino le nostre sedie sono dure ci feriscono coi loro spigoli tavole caminetti porte e letti le nostre pareti sono gelide e coperte da odiosi parati viviamo in piedi o seduti non ci straiamo mai se non per dormire e che è assurdo perché nel sonno non si può apprezzare la gioia di essere distesi pensa inoltre alla nostra vita intellettuale una lotta una battaglia continua le appreensioni ci schiacciano ci assillano le preoccupazioni non c'è più tempo per noi di cercare realizzare quelle due o tre cose buone che sarebbero alla nostra portata è una lotta mortale il nostro carattere è pieno di spigoli più dei mobili molto di più quanti appena alzati corriamo al lavoro sotto gelo e pioggia lottiamo contro rivalità competizioni ostilità ogni persona è un nemico che si deve temere e abbattere contro il quale è necessario adoperare ogni astuzia anche la passione amorosa è per noi una specie di lotta in cui si può vincere o perdere ma sempre una lotta rimase a pensare per qualche istante poi continuò so bene come sarà la casa che acquisterò quadrata col tetto piatto e merlature di legno tutto intorno di foggia orientale dalla terrazza si vede il mare su cui passano le barche musulmane o greche con le loro vele bianche simili ad agli aguzze i muri esterni non hanno quasi aperture un gran giardino dove l'aria è raccolta sotto il grande ombrello delle palme occupa il centro della casa uno zampillo d'acqua sale fra gli alberi e si frantuma ricadendo in un'ampia vasca marmorea col fondo cosparso di polvere d'oro tra un'aspirazione di fumo e l'altra mi ci immergerò continuamente fra un sogno e l'altro fra un bacio e l'altro non avrò osserva quell'orribile donna del grembiule unto che quando si sposta rumoreggia con le logore ciabatte sollevando il larcio orlo della sottana a quella mossa del tallone che mostra la caviglia gialla mi riempie sempre di disgusto eppure non riesco ad evitare di osservarla fanno tutte così quelle sudicione non sentirò più quel ciabattio sul pavimento lo sbattere le porte con violenza l'acciottolio della rigovernatura avrò schiavi neri molto belli seminudi sotto il loro velo bianco li vedrò correre scalzi su soffici tappeti le pareti saranno morbide e rotondeggianti come seni femminili e su cefa disposto in cerchio in ogni stanza cuscini di ogni forma mi inviteranno a sdraiarmi in ogni possibile positura poi quando mi sarò stancato di questo dolce oziare stanco di godermi l'immobilità il mio sogno eterno stanco del placido piacere del benessere mi farò condurre davanti alla porta un cavallo bianco o nero che corra veloce partirò in groppa adesso bevendo l'aria che pizzica in ebria l'aria fischiante del galoppo furioso volerò come una frezza su quel terreno colorato e capace di inebriare lo sguardo per il quale è sapido quanto è il vino e l'ora inerte della sera correrò a precipizio verso l'ampio orizzonte rosato del crepuscolo laggiù al tramonto tutto diventa rosa le montagne arse la sabbia le vesti degli arabi la bianchia gualdrappa dei destrieri fenicotteri rosa salzeranno dalle paludi nel cielo rosato e io griderò di piacere in delirio immerso nell'infinito rosa del mondo non vedrò più lungo i marciapiedi rintronato dal secco rotolio delle carrozze sul selciato uomini vestiti di scuro seduti su scomode sedie che bevono assenso e parlano d'affari ignorerò l'andamento della borsa le oscillazioni del cambio tutte quelle inutili bestialità con cui buttiamo via la nostra vita breve ingannevole e misera perché tanti affanni e lotte e dolori mi riposerò al riparo del vento e la mia casa luminosa e ricca avrò quattro o cinque spose in morbide stanze cinque spose venute dalle cinque parti del mondo le quali mi porteranno il gusto della bellezza femminile fiorita in ogni razza di nuovo tacque poi finì a bassa voce vai via me ne andai non l'ho più riveduto due mesi dopo mi scrisse queste due parole sono felice la lettera rapprofumata di incenso e di altre dolci essenze